Sportivi siciliani, ben ritrovati. È un piacere e un onore. La trasmissione Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, che ritorna qui in diretta su Sesta Rete ogni domenica, non più alle 19, ma adesso a partire dalle 19:30 sino alle 21. Raccontiamo ogni domenica il calcio dilettantistico dal campionato di interregionale sino al campionato di prima categoria, e da quest'anno faremo anche una finestra sul calcio a 5 che è molto seguito qui in Sicilia. Tantissime novità, intanto subito qui alla mia sinistra la prima penaltina, la nostra nuova prima penaltina di questa edizione 2013-2014 di Penalty, ovvero Federica Di Benedetto. Ciao Federica. Buonasera. E soprattutto buon lavoro, perché ti aspetta una stagione intensissima e poi anche un debutto televisivo, quindi insomma un po' di emozione ci sta pure, no? Certo, è ovvio, è normale. Benissimo. Chi invece rimane sempre al suo posto, lo abbiamo lasciato l'anno scorso e lo ritroviamo subito anche in apertura del nostro programma Impostazione, ovvero Carmelo Puglisi. Ciao Carmelo. Buonasera a te Ettore, buonasera a tutti i nostri telespettatori, ben ritrovati a tutti. Infatti, ben ritrovati a tutti i nostri fedelissimi che ci hanno seguito già nelle passate edizioni e che aspettavano con ansia il ritorno della nostra trasmissione che appunto ritornando in diretta qui su Sesta Rete si veste di nuovo e lo fa con una nuova scenografia, e io devo a questo punto per forza ringraziare la straordinaria disponibilità del nostro scenografo Salvo Campo, che per l'occasione ho invitato qua in studio. Ciao Salvo, buon pomeriggio a tutti. Ben ritrovato anche a te. E subito la battuta: perché questa scenografia legata ai grandi nomi del calcio mondiale? Sì, molti palloni d'oro, l'idea delle figurine con cui tutti quanti abbiamo più o meno giocato e fatto la raccolta, e ovviamente sono partiti loro dai campionati minori per arrivare a questi livelli. Quindi di diciamo buon auspicio per quelli che fanno il calcio faranno dilettantistico. Sì, proprio quello. Grazie perché la tua idea è stata straordinaria. Voglio anche una cosa ricordare, che le penaltine saranno 3 quest'anno. La prima l'ho già presentata, è la nostra Federica Di Benedetto. La seconda è un po' particolare perché è la penaltina on the road, ovvero la nostra Lorena. Ciao Lorena. Buonasera a tutti. Lorena Gurisano, che è emozionatissima, però sarà colei che manderemo in giro durante il corso delle puntate di Penalty, perché cercheremo di scoprire l'altro lato del calcio dilettantistico. Sì. E so che stai preparando delle cose legate soprattutto alle scuole calcio, no? Sì, già stiamo preparando appunto degli spot su vari campi sportivi dove ci sono tanti ragazzini, comunque una cosa molto bella che poi vedremo. Benissimo, attenderemo con ansia quindi i tuoi servizi, che ci racconteranno l'altro lato del calcio dilettantistico, quello proprio giovanile, che è molto amato e molto seguito. Tra poco comunque conosceremo l'altra seconda penaltina, perché lei è ufficialmente la terza, l'altra seconda penaltina, che è la nostra splendida Giulia Bonaccorsi. Allora, io vi ringrazio per questa apertura di Penalty, perché era doverosa, soprattutto per Salvo Campo, che ha lavorato tantissimo per la realizzazione di questa scenografia. A te Lorena chiaramente auguro il buon lavoro. Grazie. E il buon lavoro ce l'ha augurato anche il nostro direttore giornalistico di testata, ovvero Chris Grasso, che ha voluto omaggiarci con un suo pensiero all'apertura ufficiale appunto della nostra trasmissione Penalty. È un piacere e un onore per me fare gli auguri ed in bocca al lupo alla nuova redazione di Penalty, alle nuove penaltine, e all'amico e collega Ettore Tortolici per questa nuova avventura nella nostra nuova sede, con una nuova scenografia anche del programma. È il primo programma in diretta che parte da questi studi di Sesta Rete, i nuovi studi di Sesta Rete, dopo ovviamente il telegiornale. Io mi auguro che il mio saluto possa portarvi tanta fortuna, perché è un programma, Ettore lo sa, su cui noi puntiamo tanto, un programma che parla di calcio dilettantistico, quel calcio di cui il grande calcio e i mass media spesso non parlano. Che dire, non resta altro che iniziare, che accendere i riflettori e le telecamere e augurarvi davvero grandi successi di qui alla fine della stagione.